Materiale riciclabile al 100% Non lo usa e poi lo getto Lo riciclo ed è perfetto Non lo butto più nel bosco Perché inquina il posto Adesso lo conosco E la natura fa sempre il soccorso Vado in soccorso All'ambiente troppo inquinato Ho sempre visto buttare lattini in strada Indifferenziato Pure le lattine sai che vanno riciclate Ci faccio una ricicletta E ci giro per le strade Così inquino meno il mondo Nel riciclaggio d'alluminio L'Italia al terzo posto E sai che l'Europa è al primo Con un foglio di alluminio Ci simolo una piro Viene da un minerale naturale Adesso sai quanto vale Inizia a riciclare Pure sull'energia Sai puoi risparmiare Lo butti in un cilindro verde Non ti puoi sbagliare